L'Assemblea regionale ha approvato con 62 voti a favore il disegno di legge di riforma delle province. Crocetta è una legge storica. Davide Saglia. La Sicilia abolisce le province. Con 62 voti favorevoli, 14 contrari e 2 astenuti, l'Assemblea regionale ha deciso di mandare in pensione le 9 province, sostituendole con altrettanti liberi consorzi dei comuni. Liberi consorzi che nel giro di 6 mesi potrebbero crescere di numero. Questo qualora dei comuni riuscissero a raggruppare una popolazione di almeno 180.000 abitanti o allorquando quelli coincidenti con gli enti soppressi non abbiano una popolazione inferiore a 150.000 abitanti. La novità sostanziale della legge è la soppressione del voto diretto. I componenti dei liberi consorzi verranno infatti eletti direttamente dalle assemblee dei consorzi e non dal popolo. Confermata poi l'istituzione delle 3 aree metropolitane, Catania, Palermo e Messina. Ma per capire come queste verranno disciplinate, per conoscere i compiti e le funzioni dei liberi consorzi, si dovrà aspettare la prossima legge. Quello dell'abolizione delle province è un disegno di legge che a Sala d'Ercole è riuscito a mettere d'accordo quasi tutti i gruppi politici, dal PD al Movimento 5 Stelle, che in campagna elettorale aveva fatto di questo tema un vero e proprio cavallo di battaglia. Anche il presidente Crocetta ha espresso soddisfazione per una legge che segnerà il cambiamento della Sicilia. Adesso, superato lo scoglio province per il governatore, bisognerà risolvere dei temi messi per qualche tempo in stand-by. Su tutti il rimpasto della giunta regionale, per il quale già da mesi si dialoga sottovoce a Palazzo d'Orléans, e la votazione della finanziaria B. Peace.